La città tra poco dormirà, lenta discende lo... Chi è l'assassino di Natalina Bessi? Sa come la chiamavano le amiche? Grisby, perché aveva un bel conto in banca. Il Rossetto, una vicenda crudele e poetica, allucinante e romantica. È l'incanto dell'adolescenza demolito dall'urto inesorabile dei pregiudizi della società in cui viviamo. Un episodio di cronaca nera coinvolge nello stesso dramma innocenti e colpevoli. Il Rossetto, una storia di amore e di odio, di paura e di morte. Un film realistico raccontato senza ipocrisie. Se ho fatto qualcosa che ti è dispiaciuto, non ricomincerò, te lo giuro. Non telefonerò più a casa, non telefonerò più in ufficio, ma non lasciarmi. Io ti amo, Enrico. Ti amo. No, non riattaccare. Ma non era quello che volevi anche tu? Sì, ma tuo padre... Una volta le ragazze come me le cacciavano di casa. Adesso mio padre non l'ha detto, ma mi ha fatto capire che non sarebbe contrario se andassi da un dottore. Come sono immorali questi nostri genitori. Chi sarebbe l'assassino? Il signor Molaioli Francesco. Francesco, Viale Tiziano, 119. Avete il dente avvelenato. Siete furiosi perché ci sono degli assassini in libertà e voi non siete capaci di arrestarli. Assassini che ve l'hanno fatta, che girano tranquillamente per la strada, che vanno al cinema, al caffè, alla partita. Chi è Silvana? L'angelo o il diavolo? Un'adolescente ingenua o una creatura perversa? Ammettilo, ti sei inventata tutto, ammettilo! Se no a casa non ci ritorni. Ma no, è una brava bambina. Un film sincero, vivo, attuale, che cerca e trova la verità senza compromessi. Senti, io non voglio farti del male, ma se tu... sta attenta a non obbligarmi. Così impara a prendermi in giro. Il Rossetto, un film che non dimenticherete, interpretato da Pietro Germi, Giorgia Moll, Pierre Brice, Bella Darvi, Laura Vivaldi. Balle dalla prima parola all'ultima. Volevo solo farle capire che doveva lasciarmi in pace. Le ho parlato come un fratello. Sì, per convincerla a tenere la bocca chiusa, ma non ci sei riuscito. Confessa, avanti, confessa! Ma no! Me lo merito. Oh, e pensare che ti amo anche perché sei povero.